Amici del Portale del Verde, ben ritrovati. Oggi vi saluto qui dall'Orchideria di Morosolo. Sono qui con Giancarlo Pozzi che oggi, visto che sta tenendo un corso, lui è solito fare questi corsi dove proprio si mette in prima persona a spiegare a tutti gli appassionati di orchidee come si fa ad avere delle belle orchidee, e in questo momento ci farà vedere come si fa l'operazione del rinvaso. Quindi state con noi, guardate questo video e soprattutto osservate questa tecnica che ha Giancarlo nel rinvasare le orchidee. Alla fine di questo video, come sempre, se vi è piaciuto mettete un bel pollice all'insù che è sempre ben gradito. Buona visione! Poi prendete una pianta, prendiamo una un po' brutta, prendete la pianta, togliete il vaso, lo fate sul giornale. Allora, questa operazione qua si farà ogni 3 anni, quando si decompone la corteccia. Per cui si fa una buona pulizia, tutto quello che c'è di morto o di dubbio, nel caso del dubbio si toglie. Ricordatevi che il medico pietoso fa la piaga purulenta, per cui se c'è qualcosa che avete del dubbio togliete. Nel caso, se togliete con le mani non c'è bisogno di niente, se usate la forbice sempre disinfettando con la candeggina. Allora togliete tutto, no? Se lo fate sul giornale, poi chiudete il giornale, prima di passare all'altra pianta buttate via, aprite un altro giornale per la nuova pianta. Il grande delle curve diceva anche che tra una pianta e l'altra sarebbe da lavare le mani tutte le volte e disinfettare tutti gli attrezzi che trovate, che usate. Questa mi sembra ottima come radici, no? Ecco, ci sono le radici esterne, vedete, queste sono radici esterne, e mentre queste sono quelle interne. Quelle esterne, vedete che sono più bianche, hanno più... Questo qui è il velamen, è uno strato di cellule morte che è come una spugna, cattura l'umidità dell'aria. Quelle interne sono diverse da quelle esterne, per cui quelle esterne si cerca di lasciarle fuori, perché se quelle esterne si mettono dentro nella corteccia tendono a marcire, per cui si tende a lasciarle fuori. I caichi, quando dicevo che si invasano i caichi, l'ideale è farlo con le radici corte, radici lunghe 2-3 cm, che c'è poco velamen, perché quando sono lunghe che hanno tanto velamen, mettendole nel vaso tendono a marcire. Per cui quando avete fatto così potete, se avete tagliato tanto, disinfettare con un po' di polvere di cannella dove avete, e poi non invasare subito, la lasciate lì, le piante che fate le lasciate lì un paio di giorni che si asciugano bene e le ferite cominciano a cicatrizzarsi. Dopodiché le invasate, vaso nuovo e corteccia nuova. Vaso vecchio lo buttate via, a meno che dovete lavarlo perfettamente, proprio perfettamente, passarlo con la candeggina per risciacquarlo, costa meno comprarlo nuovo. Allora, mettete un pochettino di corteccia, poca sotto, poi mettete la pianta, tenendo fuori le radici esterne, fate girare, quando si va andando giù fate ruotare, e tanto aggiungete corteccia, piano piano, cercando che vada a coprire tutti gli interstizi, e cercando di schiacciare verso l'esterno, mai verso la pianta. Bisogna controllare sempre che quelle esterne siano fuori. Ecco un'altra cosa, qui c'è una foglia che sta andando, guardate, questa qui vedete? Quando dovete togliere una foglia, l'aprite in mezzo, lungo la nervatura centrale, allora si stacca facilmente. Così. Allora, ecco, quando avete finito, date 2 colpetti sul bordo e è fatto. Come vi dicevo adesso, questa corteccia qua è proprio secca secca, poi quando la invaserete mettete su dei pesi sopra il vaso da tenerla ferma. Allora avanti, uno di qua e uno di là.